Buongiorno autorità, colleghi, grazie dell'ospitalità sempre coinvolgente. Venezia è sempre magica, sarà scomoda, però per chi la vive qualche volta da turista o in questo caso come ospite è sempre molto gradevole. Io prima di iniziare questi saluti vorrei un attimo richiamare e portare alla nostra attenzione i fatti che sono successi a Tunisi qualche giorno fa. Lo dico perché noi come Consiglio nazionale abbiamo affrontato questa tematica, abbiamo chiamato Umberto Galimberti per riflettere con noi sui tragici fatti di Parigi di gennaio e dobbiamo abituarci a questa idea di una società in continua trasformazione con episodi che intaccano il nostro senso di benessere, perché sono episodi che arrivano senza alcuna prevedibilità. Quindi ci accorgiamo che tutto ciò che per noi è certo e sicuro, alla fine, come dire, viene messo in discussione. E questo da un lato ci fa apprezzare le cose attorno a noi, cioè incominciamo a essere più consapevoli anche del nostro benessere. Dall'altro questo clima di paura potrebbe generare atteggiamenti che, come dire, non sono consoni ad un paese moderno. Le paure fanno parte del paese non moderno. Il paese moderno non ha paure, il paese moderno ha progetti, il paese moderno costruisce il futuro. Un paese retrogrado costruisce paure. Dobbiamo prendere l'immagine del dopoguerra. Il paese moderno ha trasformato le macerie in grandi opere. Detto questo, ho fatto questa riflessione perché, colleghi, è un fatto ormai che dobbiamo condividere. Quando ci sono 4 cittadini italiani che vengono uccisi al termine di una crociera, dobbiamo capire che il problema si allarga. Detto questo, io vorrei fare 2 riflessioni sul perché il Consiglio nazionale, gli psicologi sono qui. Sapete, si parla del patto della salute, il patto della salute 2014-2016. Tra l'altro siamo in una regione che ha anticipato il patto della salute. La regione Veneto già nel 2012, diceva il Presidente di Commissione, ma lo sappiamo, in tutta Italia è un po' promotrice di questa nuova visione della sanità. La sanità che non è soltanto una struttura che cura, ma che gestisce il cittadino in tutti i suoi aspetti, in tutti i suoi bisogni. Il patto, io l'ho cercato sul vocabolario per essere più chiaro. Cos'è il patto? È un accordo fra 2 parti. Quindi il patto mi piace perché è l'impegno, un accordo che il governo fa col cittadino, ma il governo è una figura astratta. Il governo è Palazzo Chigi, è il ministro. In realtà il patto il patto viene a caduta, ripreso da ogni dirigente che ha contatto col cittadino. Quindi il patto della salute lo porta avanti il direttore generale, il patto della salute lo porta avanti il dirigente di secondo livello. Qualunque persona intercetta un bisogno è portatore di questo patto, quindi il patto deve essere condiviso. Se non è condiviso è soltanto una emanazione formale. Io credo molto, da psicologo, che le parole non vengono usate a caso. Per usare la parola patto significa che è un impegno, un accordo che è oggetto di verifica. Tutti gli accordi sono oggetto di verifica. Allora io credo che il servizio pubblico, colleghi, al di là di tutti i suoi aspetti, ha una connotazione fondamentale. Rappresenta lo Stato nell'erogazione dei servizi. Il servizio pubblico, oggi si parla molto di costi, ma in realtà parlare di costi è riduttivo. Il servizio pubblico deve parlare di soddisfare i bisogni oggettivi dei cittadini. Quindi deve essere credibile nelle sue funzioni. Il servizio privato può anche, avere una visione settoriale o frammentaria, ma il servizio pubblico gestisce la globalità del cittadino. Ed è la credibilità e soprattutto nel momento in cui i bisogni vengono raccolti da quei professionisti, da quegli operatori che di per sé caratterizzano la raccolta di quel bisogno. Io sono convinto, sono certo, lo sapete, se ne parla molto, la sanità italiana è ai primi livelli nel mondo, cioè a prescindere dall'aneddotica di fatti tragici. Io sono siciliano, quindi sapete in Sicilia il caso di Nicola, bambina, ma a prescindere dall'aneddotica non c'è alcun dubbio che il servizio sanitario italiano è ai vertici dei servizi nazionali di tutto il mondo, potremmo dire.
Quindi non si tratta di modificare, e sono anche certo, lo verifichiamo perché operiamo in sanità, perché fruiamo dei servizi, che l'atmosfera di accoglienza, direi il supporto psicologico, viene dato da parte di tutti gli operatori. Non c'è alcun dubbio che il personale infermieristico ha una competenza ampia, non è soltanto un operatore tecnico sanitario, non c'è alcun dubbio che il medico nell'accoglienza del cliente gestisce un'atmosfera psicologica, ma non c'è alcun dubbio che se vogliamo dare credibilità alla gestione dei bisogni globali dell'individuo ci deve essere lo psicologo, perché è l'utente che coglie nel professionista l'attenzione particolare sui bisogni. Dobbiamo distinguere fra quindi le atmosfere psicologiche che ovviamente caratterizzano l'offerta dei servizi dal professionista che di per sé personifica un ruolo. È stato dimostrato, i colleghi nel corso del convegno lo evidenzieranno, che è sufficiente che ci sia lo psicologo come professionista che già spinge l'utente a, come dire, mettere ordine nei suoi bisogni. Cioè, se io vado in una struttura sanitaria e so che c'è lo psicologo, già questo di per sé mi spinge a riorganizzare i miei bisogni. Quindi secondo me bisogna fare una scelta chiara. L'umanizzazione delle cure nelle aree critiche è un termine, come dire, ridondante. È chiaro che trattandosi di ospedali, di esseri umani, umanizzazione è una parola ridondante, ma cosa vuole dire in realtà? Che è il cittadino al centro degli interessi della sanità, il cittadino con tutta la rete di affetti, di relazioni, di storie, di progetti, quindi è il cittadino che finalmente non è più parte, ma interamente viene gestito e affrontato. Ora io non vorrei, colleghi, che umanizzazione significasse soltanto qualche tinteggiatura in ospedale, magari con colori più sgargianti, qualche pianta messa da parte e basta, perché purtroppo io devo evidenziare che il patto della salute è partito, scusatemi il gioco di parole, con dei licenziamenti di psicologi che operano nelle aree critiche. Cioè, stranamente, proprio coincide il patto con la sospensione di incarichi nelle aree critiche, significa oncologia, hospice e così via. Ora, questa coincidenza mi lascia un po', mi preoccupa molto, perché purtroppo non possiamo, come dire, perdere di vista questo obiettivo strategico. Io non voglio fare un discorso di lobby o corporativo, non mi piace che gli psicologi parlino di corporazione. Noi tuteliamo la salute e il benessere dei cittadini, siamo una professione sanitaria che applica quei diritti sanciti dall'articolo 32 della Costituzione, non siamo sotto a nessuno e su questo dobbiamo essere chiari. Noi siamo al servizio del Paese, dobbiamo trasformare la nostra professione da una professione eletta in termini individuali in una professione invece che è al servizio del Paese. Noi costruiamo il benessere del Paese insieme agli altri professionisti, senza alcun rapporto di sudditanza. Quindi è importante, io invito anche i relatori e il governo a dare attenzione a questa come dire, visione, cioè evitare che l'umanizzazione poi si trasformi in una ridefinizione di fondi affinché poi il direttore generale nel piccolo, magari in periferia, come dire, l'umanizzazione la intenda soltanto un modo per bilanciare un deficit che c'è. Io devo ringraziare il governo, devo ringraziare il sottosegretario De Filippo perché ci è stato vicino, perché grazie al suo intervento siamo riusciti a, come dire, a rivedere il nomenclatore che come ben sapete purtroppo ha collocato erroneamente le prestazioni psicologiche in un ambito che non è prettamente psicologico. Ringrazio il governo perché è stato presente al convegno che abbiamo fatto a Roma lo scorso dicembre e perché si è dedicato disponibile ad aprire un tavolo tecnico con la presenza degli psicologi nella cabina di regia. Quindi diciamo che c'è questa linearità. Io vado a chiudere perché credo che in un paese moderno tutte le professioni debbano essere come dire, utilizzate per migliorare la qualità della vita di tutti i cittadini. Vi ringrazio della vostra attenzione e chiudo il mio intervento.